Seconda giornata, quella conclusiva, oggi qui al foyer del Teatro Pirandello con un concerto per diciamo, ricordare i 20 anni, festeggiare i 20 anni dell'attività del Sor Optimis di Agrigento. Sì, nella programmazione di questo festeggiamento per i nostri 20 anni abbiamo previsto il secondo concerto di primavera. Abbiamo già fatto l'anno scorso un concerto il 10 maggio, ma adesso l'abbiamo spostato proprio per coincidere con la data dei nostri festeggiamenti. Al piano un duo pianistico interessante e importante con Maria Rita Pellitteri e Giuseppe Visconti. Abbiamo voluto regalare alla città intera questo momento di musica per ricordare i nostri 20 anni, un impegno che continua ancora e continuerà nella nostra città e anche nella nostra provincia, del nostro club. Questi festeggiamenti oggi si concludono e devo dire che al termine devo esprimere la mia grande soddisfazione per il contributo delle socie, per la partecipazione corale anche di amici, conoscenti, ma anche di persone che non ci conoscono alle nostre attività, che sono state esaltanti per noi e sicuramente degne di nota per l'intera città. Programma per gli altri 20 anni? Il programma per gli altri 20 anni è scritto nel nostro nome, Sor Optimist, sorelle perché condividiamo obiettivi comuni e ottime perché ce la mettiamo tutta per poterli raggiungere. Oggi ha voluto presenziare a questi 20 anni del Sor Optimis di Agrigento, di presenza qui nel territorio. Assolutamente sì, ho accettato ben volentieri l'invito che mi ha rivolto la Presidente di Agrigento Rosaria Leto, alla quale sono legata al di là dei rapporti istituzionali da vincoli di amicizia. Allora non potevo mancare sicuramente a questo appuntamento, visto che quando loro si sono fondate 20 anni fa io già partecipai a questa iniziativa, ma mai avrei pensato che 20 anni dopo sarei venuta qui a portare il saluto dell'Unione Italiana del Sor Optimist. Ma quanto è importante la vostra funzione nel sociale? Assolutamente è importantissima, e in un momento di crisi dell'associazionismo che è palese in fondo, perché è vero che c'è, io devo dire che le nostre socie, tutte quante in Italia, le 5.433 socie che fanno parte dell'Unione Italiana, non hanno smarrito l'ideale che aveva animato a suo tempo le nostre antenate, in America prima, in Francia poi, in Italia alla fine del 1928. Questi ideali non li abbiamo smarriti, che sono quelli che riguardano l'avanzamento della condizione femminile.